Veniamo agli uccelli. Allora, gli uccelli, diciamo che se noi consideriamo il capo, la testa degli uccelli, il primo elemento che salta agli occhi, la prima caratteristica fondamentale che noi possiamo osservare è la presenza di un becco al posto della bocca. Un becco che è privo di denti, che è un becco che può avere forme e dimensioni fra le più disparate all'interno del mondo degli uccelli. E questo perché? Perché il becco è quello strumento che gli uccelli utilizzano per nutrirsi, per mangiare, quindi è ovvio che in funzione del tipo di cibo che l'uccello utilizza per nutrirsi, i becchi devono essere necessariamente diversi. La grandezza, la forma, la robustezza del becco non fa altro che raccontarci che cosa gli uccelli mangiano e dove lo vanno a mangiare. Adesso non vi farò grandi esempi o non vi racconterò troppe cose perché poi avremo modo tantissimo di usare l'osservazione del becco degli uccelli per capire che cosa mangiano, come mangiano e dove. La cosa importante è che adesso noi fissiamo nella nostra testa questo concetto importantissimo. Il becco degli uccelli ci racconta, ci fa vedere cosa gli uccelli mangiano. Nella testa gli occhi sono quasi sempre ai lati del cranio, della testa, tranne in alcuni gruppi, per esempio negli uccelli rapaci sono invece davanti come i nostri, nelle galline oppure nel merlo che vedete in questa fotografia sono posti invece di lato. Questo comporta diverse cose che poi vi racconterò e che poi avremo modo di vedere assieme, perché delle differenze ovviamente ci sono anche nel modo di vedere. Negli uccelli anche non sono visibili delle orecchie, eppure le orecchie ci sono come nel caso dei rettili, sono dei fori che si trovano ai lati degli occhi, nascosti tra le piume, e anche questi fori servono per far penetrare i suoni, i rumori all'interno dell'orecchio interno al cranio per percepire i suoni e i rumori. E come è fatto il corpo di un uccello? Innanzitutto la sua caratteristica è quella di essere coperto di piume e di penne. Le piume sono quelle più morbide che servono agli uccelli per proteggerli dal freddo, quindi per mantenere la temperatura del loro corpo in funzione di quella dell'ambiente, tale da poter consentire di vivere, ovviamente, e le penne invece, che sono più rigide e anche più lunghe, hanno la funzione di aiutare gli uccelli nel volo, sono quindi usati come strumento per il volo. E quali sono gli arti degli uccelli? Attenzione, qui vediamo subito una grossa differenza, perché negli uccelli, attenzione, ecco, dimenticavo, fra il capo e il corpo degli uccelli esiste il collo. Negli uccelli il collo può avere funzioni molto importanti e possiamo trovare un sacco di differenze. Abbiamo uccelli con il collo molto lungo, uccelli con il collo corto, e quando in un uccello il collo è molto lungo, sicuramente lo è perché svolge delle funzioni molto importanti, che quindi poi avremo modo di vedere e di osservare. E dicevo, quali sono gli arti degli uccelli? Gli arti degli uccelli sono ovviamente le ali, che corrisponderebbero agli arti anteriori, e le ali sono gli strumenti che gli uccelli utilizzano per volare. Ecco, questa è già un'altra delle caratteristiche che possiedono gli uccelli. Il fatto di avere il primo paio di arti, gli arti anteriori, modificati in ali, che nella stragrande maggioranza degli uccelli consentono a loro di volare. Poi ovviamente sappiamo bene che ci sono anche degli uccelli che volano molto poco, quasi per niente, come le galline. Le galline non le vediamo quasi mai volare, ma sono capaci di fare dei piccoli, brevi voli, o anche gli struzzi. Le ali sono molto importanti, attenzione, perché la forma, la grandezza delle ali ci racconta anche il modo in cui volano, perché non tutti gli uccelli volano nello stesso modo. Quindi attenzione, osservare le ali di un uccello, specialmente mentre lo vediamo in volo, ci racconta il suo modo di volare. Le zampe posteriori, invece, eccole, sono, anche in questo caso possiamo trovare all'interno del gruppo degli uccelli tante differenze, perché molto spesso queste zampe possono servire per, tenere in equilibrio gli uccelli, quando si posano, o sugli alberi o sul terreno. Gli uccelli che prevalentemente si spostano attraverso il volo, ovviamente hanno delle zampe poco robuste, che magari utilizzano solamente per rimanere aggrappati ai rami degli alberi.
Ci sono gli uccelli che vivono prevalentemente o in volo o sui rami di un albero, per esempio hanno le zampe in genere corte, ma dita molto lunghe. Gli uccelli invece che volano ma vanno sul terreno a raccogliere, a cercare il cibo, invece hanno delle zampe molto più lunghe e sottili, perché le usano anche per saltare, per spostarsi per piccole distanze al suolo mentre loro non volano. Per cui anche le zampe degli uccelli meritano sicuramente di essere osservate con cura e attentamente, perché ci raccontano il luogo dove si muovono o riposano quando non sono in volo. Quindi ecco, quando vogliamo, come in tutti i vertebrati, quando vogliamo capire come l'animale che stiamo osservando, nel caso degli uccelli, si sposta, si muove, eccetera, ovviamente dobbiamo guardare attentamente come sono fatti i suoi arti, in questo caso le ali e le zampe posteriori. Poi abbiamo la coda. La coda degli uccelli, attenzione, svolge una funzione molto importante. Innanzitutto è lo strumento principale che usano gli uccelli per cambiare direzione durante il volo, cioè praticamente il timone che gli uccelli hanno durante il volo, è quello che serve per cambiare direzione. E anche la coda, attenzione, come è fatta, quanto è lunga, quanto è grande, quanto è robusta e così via, ci racconta assieme alle ali com'è il volo degli uccelli. Un uccello che vola in un ambiente in cui ha bisogno di cambiare molto frequentemente, molto velocemente direzione, normalmente la coda sarà più lunga, più sottile e a volte anche, biforcuta. In questo modo l'uccello la può utilizzare per cambiare direzione molto velocemente. Al contrario, invece, negli uccelli dove il volo è prevalentemente un volo di tipo planato, quindi sono uccelli che non sono abituati o che normalmente non sono soliti volare in luoghi dove devono cambiare spesso direzione, invece la coda è molto più larga e molto più robusta. Ma queste sono sempre cose che noi vedremo ovviamente più avanti. Attenzione, anche in questo caso, anche negli uccelli, la coda può essere utilizzata anche per altri scopi. Può essere per esempio utilizzata per comunicare fra di loro, per corteggiare, il maschio lo può usare per corteggiare la femmina come segnale visivo, come altre cose che poi avremo anche in questo caso modo di vedere. Però ecco, la cosa importante è che noi fissiamo nella nostra testa questa modalità di osservare gli uccelli. La cosa che dobbiamo guardare innanzitutto, ripeto, è il becco, dobbiamo vedere come è fatto, la posizione degli occhi ci può aiutare ad avere molte informazioni e poi soprattutto il becco ci racconta cosa mangia e come mangia un uccello, le ali e le sue zampe e la sua coda ci raccontano dove l'animale si sposta, come vola, come si sposta e qual è l'ambiente che quest'animale frequenta più frequentemente, sia per mangiare sia per riposare. L'ultimo gruppo che adesso vedremo ovviamente è quello dei mammiferi. All'interno di questo gruppo troviamo ovviamente sicuramente quegli animali che più colpiscono il nostro immaginario, la nostra fantasia, come il lupo, che io ho scelto fra tutti gli altri per potervi descrivere come è fatto un mammifero. Il lupo l'ho scelto nella foto, questo felino invece l'ho scelto nel descrivere schematicamente come è fatto il corpo di un mammifero in generale. E partiamo anche in questo caso dall'osservare come è fatta la testa. Allora, innanzitutto la testa di un mammifero è munita di straordinari organi di senso. Straordinari perché sono organi di senso che hanno una capacità di percepire gli stimoli dell'ambiente che è formidabile. Questo vale ovviamente per gli occhi, vale ovviamente per le orecchie. Pensate al fatto che noi nei mammiferi troviamo anche un orecchio esterno, un padiglione auricolare che ha delle funzioni che sono legate a quella di saper convogliare meglio, di poter acchiappare, catturare meglio i suoni e farli entrare nell'orecchio. Pensate che un lupo, come un cane, chi di voi ha un cane lo sa molto bene, basta guardarlo un pochino, quando vuole ascoltare le cose, no, con attenzione, o quando vuole sentire da che parte viene un rumore, muove le orecchie. Quindi, come vedete, i padiglioni auricolari hanno anche questa funzione. Tra gli organi di senso, ovviamente un ruolo particolare importantissimo lo riveste l'olfatto.
Ce lo dimostra il fatto che nel cranio, nella testa dei mammiferi, il naso spesso ha una dimensione ragguardevole. Una buona parte spesso del cranio di molti mammiferi è soprattutto composta da tutta quella parte che contiene il naso e i suoi organi sensoriali. Ovviamente sapete bene quanto un lupo, quanto una volpe, quanto un cane riesca a sentire degli odori che noi non neanche percepiamo. I lupi possono seguire a distanza di giorni una traccia olfattiva lasciata da un animale che loro stanno cacciando, e questo vale per molti altri mammiferi. Quindi l'olfatto risiede nell'olfatto, ha un'importanza incredibile nei mammiferi, e quindi ovviamente l'organo dell'olfatto, il naso, è una delle strutture principali che noi troviamo nella testa di un mammifero. E poi c'è la bocca. Nei mammiferi, attenzione, come è fatta la bocca e come è fatto il muso ci può raccontare che cosa mangiano. La bocca di un carnivoro è diversa dalla bocca di un erbivoro. La bocca di un animale che vive rosicchiando, aprendo le nocciole come fa uno scoiattolo, ha dei denti che sono diversi da quelli di un animale che mangia la carne, e così via. Cioè noi troviamo nella bocca dei mammiferi dei denti che sono specializzati per un uso in particolare. E quindi, potendo osservare la bocca di un mammifero, riusciremo sicuramente a capire cosa si mangia, di cosa si nutre. Quindi l'osservazione della testa, come abbiamo detto, serve appunto per darci queste informazioni. La testa ovviamente è collegata al corpo tramite il collo, e tenete presente che il collo di un mammifero può anche essere particolare, insomma, pensate alle giraffe, no? Quindi, come vedete, il collo può essere lungo o corto, anche se prevalentemente il collo dei mammiferi più o meno non è mai in generale molto lungo e neanche troppo corto. E innanzitutto il corpo dei mammiferi ha una caratteristica, che è coperto di peli, i peli che servono per proteggerli dal freddo. E nei mammiferi, attenzione, gli arti anteriori e gli arti posteriori, le zampe, noi le chiamiamo in questo caso, le zampe anteriori e le zampe posteriori, sono molto importanti come informazioni rispetto al come si muove questo animale nel suo ambiente, perché ci possono indicare tantissime cose. E possono esserci poche differenze nel come sono fatte le zampe anteriori da quelle posteriori. Se voi pensate a un lupo, pensate anche a questo felino, è vero che le zampe posteriori sono sicuramente un po' più grandi, ma diciamo differenze particolari non ce ne sono. Eppure all'interno di questo gruppo potremmo invece trovare delle differenze notevoli. Pensate a un canguro, no? Dove le zampe posteriori sono molto grandi, ma pensate anche a un coniglio, pensate anche a uno scoiattolo. E in questi animali addirittura noi possiamo osservare un uso delle zampe anteriori che è legato anche, per esempio, nell'aiutare a mangiare, no? Quindi molti animali possono utilizzare le zampe anteriori per facilitare l'alimentazione, ovviamente, no? Sia la ricerca che il consumo del cibo. Per cui è chiaro che l'osservazione delle zampe è, come dire, per noi una sorta di libro, di manuale che ci racconta gran parte delle abitudini di un animale. Pensate alla differenza che c'è fra un animale che scava, fra un animale che si arrampica sugli alberi, fra un animale che corre molto velocemente, un animale invece che si sposta con un'andatura molto molto lenta. Ovviamente tutte queste differenze nel modo di spostarsi, nel luogo in cui loro si spostano, noi le troviamo, le possiamo leggere nel come sono fatte le loro zampe. E in più le zampe dei mammiferi possono essere munite di unghie, di artigli, di zoccoli, e anche in questo caso ogni struttura che noi troviamo ha una funzione specifica. Chiudiamo questa parte, la descrizione dei mammiferi, parlando della coda, perché la coda dei mammiferi, diciamo che anche come un po' anche negli altri, può svolgere diverse funzioni. Noi nel mondo dei mammiferi possiamo trovare
code diverse, code molto lunghe, corte, addirittura code che sono assenti. Pensate alla specie umana, pensate alle scimmie. Può essere sottile, può essere robusta, può essere coperta di pelliccia, pensate alla coda di una volpe, oppure può essere priva di peli, pensate alla coda di un topo, per esempio. Ecco. Quindi la coda può svolgere diverse funzioni. Fondamentalmente negli animali che corrono molto velocemente, che devono spostarsi molto velocemente o perché magari perché devono inseguire una preda, pensate appunto ai felini, la coda serve per non perdere l'equilibrio, aiuta diciamo, a mantenere l'equilibrio durante i cambiamenti repentini di direzione. La coda può essere utilizzata per aiutarsi nei salti, come nel caso del canguro, oppure la coda può essere utilizzata per scacciare le mosche, come nel caso dei cavalli, o può essere utilizzata come segnale per comunicare. E questa cosa lo fanno, ad esempio, lo fanno i lupi nelle modalità che hanno di comunicazione all'interno del loro branco, e anche su questo torneremo più avanti. La posizione in cui il lupo tiene la sua coda è un segnale ben preciso che gli altri lupi interpretano e quindi gli danno un significato. Pensate anche alla volpe ha questa coda molto folta e molto, molto grande alla vista perché è ricoperta di pelo, ha una funzione di comunicazione all'interno della specie. Quindi ecco, in generale quello che abbiamo visto ora, in quest'ultima parte di questo nostro capitolo, dovrete rivederlo più volte perché dovrà un po' essere il vostro ABC, il vostro punto di riferimento ogni volta che andrete e vi capiterà di dover o di voler osservare un animale. Non dimenticate che questi dovranno essere sempre i punti di partenza, no? E quindi ogni volta che osserviamo uno di questi animali che abbiamo descritto, quello che voi dovrete fare è esattamente quello di scoprire, no, nel modo in cui io ho cercato di indicarvi in questa spiegazione, le caratteristiche degli animali e di come si spostano nell'ambiente in cui loro vivono. Quello che io adesso